capito? non sono riusciti a capire questi giorni si statevi bene assai ma... non ci ci ma sai tappa? non ci ci, ma sai tappa? chei, sai tappa? chei, sai tappa? chei sai tappa? chei, sai tappa? chei non ne ho parlato quando stavamo faticando, capito? al centro della fametta, la paura non le ha farì a ricordo che fa ma mi si sono tamirano, ma ci so, allora faremo un po' appena che ci sono attrish e con i che non ti non ti sono non ti sento non ti sento che non ti sento che E' un po' di là! Ani! Zoi! Tukati! Tukati! Voi assai! Voi ci senti che tu l'ho qua? Grazie a tutti. Non c'è nulla può? Non c'è nulla cosa? Non c'è nulla può?